Questa che vedete qui davanti a me è una delle 85 opere che fanno parte di questa collezione straordinaria visibile al Palazzo Zabarella fino a luglio, che inaugurerà domani mattina 10 marzo. E vicino a me Federico Bano, che è il presidente della Fondazione Bano, che è riuscito a recuperare questa collezione, che per la prima volta ha lasciato il Portogallo e dopo luglio tornerà in Portogallo, quindi un'occasione straordinaria. Ci vuole raccontare come è nata innanzitutto il progetto, come è nato, che è stato proprio una caccia al tesoro, perché la collezione ha una storia particolare, a partire da chi l'ha appartenuta, da chi l'ha venduta e anche il fatto che ha rischiato di essere venduta da Christie's un paio di anni fa. Poi una petizione ha bloccato il tutto. Ma Bano, ci racconti lei? La scoperta è stata straordinaria, 85 opere in Portogallo, inedite, sepolte in un cavò di una banca per anni e anni e anni e mai più viste da alcuno. Ecco, scoprirle, emozionarsi e poter fare un ragionamento con il Ministro della Cultura del Portogallo, il museo che le custodiva temporaneamente, il museo di Serravalle di Porto, e dire, ma la vogliamo portare fuori dal Portogallo questa meraviglia, portare in Italia e perché no a Padova e farle conoscere al mondo? La risposta è stata entusiasticamente sì, immediato. Ecco, siamo già in mostra, siamo già dentro questi bellissimi tesori d'arte. Anche perché questi tesori hanno rischiato di essere venduti oltretutto da Christie's, di essere messi all'asta. Per fortuna in Portogallo la nazione ha fatto un ragionamento. Per batter cassa, no? Diciamo anche perché. Ha fatto un ragionamento serio e ha capito che l'arte ripaga. Magari è lenta nel ripagare, ma ripaga. Bene, noi abbiamo anche il curatore Robert Messarai, che è uno dei più grandi studiosi di Miró, che ci accompagna all'interno della mostra per fare un giro e scoprire come è stata, diciamo, l'evoluzione di questo grande maestro, uno dei più grandi artisti del Novecento. Buongiorno Robert. Buongiorno. Allora, se io ti facessi una domanda banale, partiamo dalla prima opera, ma se ti facessi una domanda banale per il nostro pubblico che ci segue su Facebook, e cioè qual è la grandezza di questo maestro del surrealismo, che cosa ci rispondi? Well, first I would say to call Miró a surrealist is to limit Miró to one particular period of time. Allora, non chiamiamolo surrealista perché significherebbe limitarlo a un certo periodo. Intanto io vi inquadro la prima mostra, la prima opera della mostra, che si intitola appunto Testa. Okay, so Miró is one of the great form givers of 20th century art. He develops a style that really transforms 20th century art and influenced many generations of artists. È stato uno dei maestri che ha trasformato il linguaggio del XX secolo. Exactly. And this exhibition takes a very different approach to Miró. Most exhibitions focus on Miró in the 1920s and the 1930s, up until about 1941, when Miró did a series of works called The Constellations. Allora, la maggior parte delle mostre che sono state fatte oggi su Miró fanno conoscere un Miró che va fino agli anni 30 e 40, il Miró delle costellazioni. Invece questa copre tutta l'attività, no? Arriva fino agli anni 80, fino alla sua morte. Exactly. The exhibition begins in 1924, which was a breakthrough year. That was the year Miró developed his formal languages, and continues until 1981. 2 years before Miró's death. Si arriva fino alla morte di Miró. And we should say, dobbiamo anche raccontare del Miró bambino, che era destinato a essere un contabile in un negozio di drogheria e poi ha avuto un esaurimento nervoso e ha deciso di fare quindi l'artista. Exactly. Miró's family was a very bourgeois family in Barcelona, and they wanted their son to follow a business career. And he was not suited to that and became very ill. And following his illness, his parents finally allowed him to pursue his career as a painter. Io vorrei dire ai nostri amici che ci seguono, vedo qua già alcuni commenti che sperano di poterla vedere, eccetera. Se vogliono fare delle domande a Robert, io gliele farò in diretta, così apriremo una specie di dibattito. Da dove partiamo, Robert? Ci vuoi raccontare 2 parole su quest'opera? This is a wonderful painting from 1973. When Miró was 80 years old.
And part of what is extraordinary E translate. Questa è un'opera del 73, qua Miró aveva già 80 anni e si intitola Testa. And part of what is so extraordinary about this painting is he structures the entire surface with black. Ha strutturato la superficie interamente col nero, But not just plain black. The black is full of life. There are many variations. is a live black. Non ha solo pitturato la tela di nero, ma è una tela viva. And he probably took a piece of canvas that had been folded. And so you can see the wrinkles, the creases here. Probabilmente era una tela che era stata piegata, infatti si vedono le pieghe, è una tela viva. And this gives the painting a certain structure that repeats. And then he takes his knife and he carves into the painting. Ha preso anche un coltello e ha lavorato dentro alla tela. And it almost becomes a very low relief sculpture. What is reliefs? What can you say? Rilievo, rilievi in castellano. Quindi fa sempre delle opere in rilievo, mai delle opere piatte. So it has a very tactile, very physical quality. Opere veramente tattili. Shall we go on Yes. and watch also the others? Because we have 85 works. So in about 15 minutes we have to show the whole thing. Qui siamo nella splendida sala degli arazzi. Questo è uno dei quadri bruciati, perché lui seviziava i quadri e li bruciava anche. Perché, Robert? In 1973, Miró was working on a series of tapestries that I will show you now. And when he finished the tapestries, he laid 5 canvases on the floor and took a torch and burned parts of the canvas. Aveva deciso di bruciare parti di questi lavori, di queste tele, col fuoco. Ma perché era un atto di ribellione verso la pittura, voleva distruggere. Part of it was the idea of destroying painting. Miró had decades earlier declared that he wanted to assassinate painting. Voleva assassinare la pittura. But also fire became another technical means. Instead of using a brush, he was actually able to create form by destroying Creava it. la forma invece che usare un pennello, usava il fuoco per creare le forme. And so much so that when you look at these paintings, of which there are 5, this is the largest one in the series, they almost look like objects, like sculptures. Sono quadri che hanno l'idea di sculture, di oggetti. E vicino vediamo che c'è una scultura. Andiamo a vedere questa scultura. And Miró's entire aesthetic, especially in sculpture, and he's one of the most important sculptors of the 20th century, was to take found materials, things that he located on the beach, things that had been discarded. Aveva degli oggetti abbandonati che trovava nelle spiagge e creava delle sculture. Perché soprattutto Robert ci dice che la grandezza di Miró è quella di essere stato uno scultore, ha sempre lavorato con la tridimensionalità. It has a title, this sculpture. Yes, I'm always it's curious about title. Personnage. Personaggio, questo è il personaggio di Miró. A personage is not a human being. It's an analogical figure. It has human attributes. Non è una persona visiva, è una persona analogica, è un insieme di segni, perché tutta l'arte di Miró è quella di aver scoperto e aver lavorato con i segni, forme che diventano segni e si trasformano Exactly. in forme. And you can see how here he took, maybe this is a part of a car or something that had been abandoned, an industrial material, and he transforms it into a face with hair. Vediamo qua che abbiamo il rastrello che rappresenta i capelli. But this also relates to the black painting that we saw and to the burned painting in terms of this sculptural quality that is in all of Miró's work. Ci sono sempre richiami tra tutte le sue opere, tra la prima che abbiamo visto con lo sfondo nero e con la tela bruciata. Shall we go? So before Miró made the burned canvases,
in 1973, Nel 1973, prima di fare le tele bruciate, Miró Miró worked with a weaver, a tapestry maker named Giuseppe Royo, who was a young man at the time. aveva lavorato con un tappezziere che si chiamava Royo. Giuseppe Royo. And they made a series of 31 tapestries. E avevano fatto una serie di 31 tappezzerie. It was for the show in Paris, this one? Yes, they were shown in Paris. But yes, not some in the Grand Palais and elsewhere at the Galerie Mag in Paris. But what is extraordinary is Miró translates from the medium of painting into the medium of sculpture. È riuscito Miró a dialogare e a spostarsi dalla pittura alla scultura. So here Quindi nell'arazzo vediamo che c'è un secchiello. Here he takes the pail that was filled with pigment, adds some fabric, and the sense is almost paint pouring out of the bucket. Qui ad esempio ha rappresentato un secchiello con la pittura che cadeva dal secchiello. And the idea is translating from one medium and thinking about how the metaphor can be converted into another medium. Passare da un medium all'altro. Questa era, diciamo, la sua costante ricerca. And that is one of the principal themes of the exhibition, the way in which, when we talk about metamorphosis, not just the metamorphosis of the human form, but the metamorphosis between mediums. Allora, quando noi il titolo della mostra è anche metamorfosi, non solo metamorfosi delle forme, ma metamorfosi del suo modo di lavorare. So here, the bits of yarn looks like splatters of paint. It looks like paint that has been falling down the surface. Qui sembrano addirittura delle macchie di pittura che vengono buttate nella superficie. And Miró used all the materials that came together for this, including tubes that were packing materials, then became part of the tapestry. Anche i tubi che contenevano la pittura sono diventati parte dell'opera. L'impatto è veramente bella. Vedo dei commenti un po' perplessi di chi ci segue. Questa è l'arte contemporanea, sono idee, sono processi nuovi, sono procedimenti nuovi. Shall we have a short... where do we start? We start from this. Okay. So the exhibition begins with a drawing from 1924. Questo siamo 1924, un disegno. And this is a Spanish dancer. È una ballerina spagnola. And this was the period in which Miró began to develop an entirely new visual language. E da qui nasce questo linguaggio visivo completamente nuovo di Miró. So we have the head of the dancer. Vediamo la testa della ballerina. This line is also the head. It looks like the dancer is moving in space. E questa linea rappresenta il movimento della danzatrice, We have the sex of the dancer. il sesso della ballerina. And over here, there's a little crank, like for a machine. So the dancer becomes almost a mechanical figure. Quindi la danza è fatta come un movimento meccanico. Abbiamo finalmente una persona che ci dice un genio, invece abbiamo delle altre persone che ci dicono di girare il telefonino perché ci sono le bande nere. È una vecchia questione: per chi ha il telefonino è meglio che usiamo il telefonino in verticale, se invece siete davanti a un PC ce l'abbiamo in orizzontale, ma le direttive sono che dobbiamo tenerlo in verticale pensando a tutti quelli che ci seguono col telefonino. Shall we go on? Yes. And so in the exhibition, many of these signs, because it's a language of reduced signs, are repeated in other works. Allora, la presentazione oggettiva con la realtà è finita. Esistono i segni. So for example, here, the sex of the figure is analyzed and is analogous to the wheel. Allora, il sesso della donna è comparato alla ruota. And here, the sex of the woman appears again. E qui c'è il sesso della donna di nuovo, diventa un segno. The wheel appears in this painting. E la ruota di And nuovo. again in this painting from 1937.
E di nuovo siamo arrivati al 1930. And Miró is constantly using this vocabulary and, just like a language, deploying it in new ways. Quindi l'alfabeto dei segni che trasforma in forme. Allora, proseguiamo perché questa vorrei farla vedere ai nostri amici. Facciamo una rapida carrellata su questa opera. Purtroppo non possiamo farvela vedere nell'interezza. Cerco di essere il più fermo possibile. In the 1950s, Miró's work became much more expansive. Dal 1950 il lavoro di Miró diventa molto più grande, si espande And he begins painting on a mural scale. e quindi comincia a pitturare in scala più grossa. And sometimes his signs become very ambiguous, and sometimes it's impossible to tell what is just painting and what is a concrete sign. Allora, i suoi segni diventano più ambigui e quindi è più difficile capire se ci sono delle analogie, no? Con degli oggetti Sì. o se sono semplicemente dei segni lirici. Qua ci dicono meraviglioso, meno male. Se volete fare delle domande a Robert su Miró, siamo contenti di poter rispondere. Shall we go on? Yes. On this one, shall we stop here or shall we go on? Tanto vi facciamo vedere anche il Palazzo Zabarella. Andiamo avanti. Oggi è la giornata prima della prima, quindi ci sono preparativi e colleghi, ovviamente. So, in the 1950s, as Miró's painting became much larger and more expansive, he also began working in ceramics. And it was in 1959 that Miró executed two enormous ceramic murals for the headquarters of UNESCO in Paris. Quindi ha cominciato a lavorare con i murali in ceramica e nel 1950 per l'UNESCO ha fatto due enormi murali. And here, this is 1960, Miró is beginning to think about a much looser kind of painting. His signs are much more open. They're barely defined. They're no longer objects. Ecco, qua vediamo che i segni sono molto più definiti, hanno perso qualsiasi legame con gli oggetti. Siamo nel 1960 e quest'opera è scrittura sullo sfondo rosso. And Miró was looking at American painting of the 1950s, abstract expressionism, Guardava l'espressionismo astratto americano degli anni and 50. Taschisma. And so his style became much loose and his scale became much larger. Much larger. Allora, meno analogie col reale e sempre grandi formati che diventano sempre più grandi. And Qua vi dobbiamo far vedere i particolari di questa opera che si chiama painting. Speriamo che col telefonino si vedano. And again, materiality is very, very important for Miró. If you look very closely, you can see there are bits of the brush that have, when he was working on with the brush. In quest'opera ci sono dei pelucchi del pennello, speriamo che siamo riusciti a farveli vedere. But there are also formal elements that relate to the other parts of the painting. Ma ci sono anche dei segni che sono sulla parte del dipinto, So- che emergono. A physical part of the brush becomes a sign. Quindi una parte fisica del pennello diventa un segno. And most of these works were done in series. So this is one of 5 paintings, and to understand them, it's best, of course, to see the entire series of Allora, works. molti di questi lavori sono stati fatti in serie, queste sono 5 serie, per capirlo bene, per vedere l'evoluzione, bisognerebbe vedere tutta la serie. Qua abbiamo 2 opere su sfondo rosso, facciamo dopo. This is one of the most important paintings in the exhibition from 1959, right when Miró was working on the murals for UNESCO. 1958 ed è una delle opere più importanti dell'intera mostra che si chiama La donna e l'uccello. And instead of beginning with a preparatory drawing, Miró begins to stain the painting. He adds pigment. Allora, non fa un disegno preparatorio, ma
sul dipinto sulla tela aggiunge colore. like manchas. And based on that, he then begins to define the figure. The figure emerges in the process of painting. E poi le figure emergono durante il processo di pittura. È come se apparissero And again, lentamente. physicality, the drips, the different techniques are very, very important. Il processo fisico di lui, il colore che gocciola, è veramente importante. Qui abbiamo 2 opere su sfondo rosso. Eccoli qua. And Miró was constantly moving from one medium to another, sometimes in the same work. Allora, si muoveva sempre da un medium all'altro, questo artista, nella stessa opera. So here, there's collage, Qui c'è un collage and he creates a kind of personnage. che fa un personaggio. But What is he- the title of this? The title is Personnage and Stars in the Night. Persone stelle nella notte. And the personage itself is made from a found object, from a found piece of paper or material. Ora, il personaggio è stato creato da della carta ritrovata, quindi è veramente interessante And poterlo Miró ammirare. transforms the meaning of objects by putting them in a new context. E Miró trasforma il significato di oggetti mettendoli in un medium. La carta ha perso il suo ruolo tradizionale per diventare il vestito di questa persona nella notte piena di stelle. Un'opera fantastica, veramente bella. Can you do a view of the whole Yes, we room? can do a very quick one. So this room is called Metamorphosis. Questa è la stanza Metamorfosi qua. And here we see the transformation of the figure according to Miró's imagination. Quindi qua si vedono come si trasformano le forme seguendo sempre la creatività di Miró. So in 1935, he did a series of 4 paintings with oil and enamel. Quindi nel 1935 usava olio e smalto. And this is called Head. E questa è una testa per And Miró. it's not a portrait. Non è ovviamente un ritratto come lo immaginiamo. It is not a specific figure. It's the idea of a head in its most abstract form. È l'idea della testa, nel senso astratto. Qui facciamo una rapida carrellata e qua vediamo un'opera con uno stile completamente diverso. This is a collage. Questo è un collage And Miró's collages are always filled with irony. e nei collage di Miró c'è sempre il ferro. Qua vediamo un fil di ferro, non so se voi riuscite a percepirlo, ma queste linee sono So we have the monument to Columbus in Barcelona, monumento di Colombo a Barcellona, which was made in the 1880s, nel 1988, and it was very important. The whole symbolism is all about Catalan commerce in the New World. il commercio catalano nel nuovo mondo. Questa è l'idea, il tema di base. But over here in the front, we have the Spanish flag, C'è a torero, C'è un torero, dei simboli And the spagnoli, toro. e il toro e la bandiera spagnola. and then he creates these fantastic figures that completely change the meaning. Con questa figura fantastica che cambia completamente il significato. And there's a dialogue, I think, between Catalunya and Spain. E quindi è già un dialogo tra la Catalogna e la Spagna. And Già this, allora c'erano... just like today, but this is 1934 during the Qui siamo Spanish nel 1944, during the Second Spanish Republic, Seconda Repubblica Spagnola. and this was a period of much greater Catalan nationalism and of great conflict with the government. E quindi era già un periodo di grande conflitto. Here, this is from a series called Metamorphosis.
Qui siamo sempre nella serie Metamorfosi, And so this is the male figure la figura della donna. with, no, the Ah, male, the uomo, with a very tumescent, and this is the figure of the woman. E questa è la donna. And the woman is associated with flowers, fruit, and fish. Vedete com'è interessante come rappresenta Miró la donna? Sono pesci, And, fiori and fruit. e frutta. And the E male invece figure, this is l'uomo a decal, it's a bit of collage, but it's a mallard, it's a male duck. è duck, è male duck, e questa è un'anatra maschile. Beh, questo So, è divertentissimo, there's humor, interessante. there's great He had humor. a great sense of humor. Yes. So let's. But at the same time, in the mid-1930s, Miró was deeply preoccupied by world events, by the rise of fascism. Qui vediamo uno stile completamente diverso. Siamo nel 1935 in pieno fascismo. And beginning in 1934, his style became very, very aggressive. Il suo stile diventa molto più aggressivo, lo vediamo dalle figure qua. So this painting is simply called painting. But it's a series of figures. A female figure whose genitals are distended. It's very grotesque. Questa figura femminile è diventata estremamente grottesca. And look at the size of the head, and the Questa è la body testa. almost disappears. Il Or corpo scompare. the clouds in the sky become monsters. Guardate che meraviglia, spero che col telefonino le potete vedere. Queste sono nuvole che sono trasformate in mostri nel cielo. And the Un color coccodrillo. is brutal. It's acid-like. Anche i colori sono brutali, hanno un'acidità. And even the surface is textured. The surface is very aggressive as E well. anche la superficie è molto aggressiva. È un'opera di fortissimo impatto. Shall we go and see the last one? Yes. Because we are Running out. now run out of time. Okay, just one more thing. Stiamo facendo un giro in tutte queste 85 opere che... So just two more things. Two more things. This belongs to a series of 27 panels that were painted on masonite, which is an industrial material. Ah, questo è il Celotex, che è una serie di una ventina, 20? How many? 27. 27 opere. And- Il Celotex. Guardate la modernità di queste e l'effetto anche. And we have 6 here E today. qua in mostra ce ne abbiamo ben 6. But if you look at them, they're so aggressive. This looks like vomit. Sono molto aggressive, c'è questa macchia che ci ricorda il vomito in effetti. E qui siamo negli anni 30, metà degli anni 30. And the point is that Miró works against his own facility as a draftsman, and he tries to be as aggressive as possible. Cerca di diventare il più aggressivo possibile. Ci And- dicono che si vede l'angoscia in queste opere, Oh, si no. sente proprio l'angoscia It di becomes, quegli anni. it's a metaphor. He painted this series right at the time the Spanish Civil War E aveva erupted. fatto qui, siamo proprio nel periodo della guerra civile spagnola. And even in certain ones, his signs begin to disarticulate. They begin to break down. I segni si disarticolano, è come se si rompessero. But at the same time, Miró could take a related material, this is cellotex, it's also an industrial material, and create something extraordinarily poetic. Nonostante tutto riesce a creare qualcosa di estremamente poetico anche in questo Celotex. Lo vediamo in questa splendida opera che si chiama... What is the title of this? The title is The Chant of Birds in Autumn, The Song of Birds in Autumn. Allora, il canto degli uccelli in autunno. Pensate che poesia. And it's a very lyrical painting, very different from the aggressiveness of the other series. Molto più lirica delle altre opere in Celotex che sono molto più aggressive. And Miró these are the two poles of Miró's work, painting, anti-painting, aesthetics, and aesthetic destruction.
È vero, lui si muove sempre tra due poli opposti, l'estetica e la distruzione dell'estetica. Shall we go and Yes. watch the last ones? Maybe these are really amazing, all this work. And this collection will go back to Portugal. Yes. So it's a very, very important chance to see it. Questa collezione poi tornerà dopo luglio in Portogallo e forse non uscirà più, chi lo sa, dal Portogallo, quindi è un'occasione vederla. And sometimes Miró purposefully uses very poor materials, materials that normally one does not associate with the history of painting. Spesso usa dei materiali molto poveri che non c'entrano niente con la storia dell'arte, è stato un innovatore anche in questo. No, and I think the Italian artists of arte povere L'arte povera ha imparato molto were very da Miró, interested è in vero. especially later Miró's work. Soprattutto nell'ultimo Miró. So this is a personage, but the paint is put on very thickly, and then Miró takes a crayon, and so it becomes almost a kind of relief. It becomes almost Diventano tridimensionali, sculptural. fa uno strato molto alto con la pittura, poi prende delle matite e ci incide sopra e fa delle griglie. Facciamo le... And just one, these three. And then the last two Yes. there. These are from the 1950s. Whenever Miró works in one medium, it has repercussions for what he does in another medium. Ogni volta che uso un medium ci sono sempre delle differenze, delle ripercussioni nell'altro medium. E qua siamo negli anni 50. So these are drawings in India ink, tinta china, and watercolor. Ah, quindi queste sono delle opere in acquarello? Tintacina, inchiostro di china e gouache su carta. But at the same time, Miró was working on prints and illustrated books. Quindi completamente diverse dalle altre opere. Lui allo Completely. stesso tempo lavorava nei libri, illustrava anche i libri, faceva l'illustratore di libri. This speaks to Miró's work in graphic mediums. And even though they're watercolors and they're drawings, what he was doing in lithography, in etching, in dry point, carried over into his work in other mediums. Anche se usa questi altri medium si vede sempre il suo stile, la sua innovazione anche con la china. Io direi che chiudiamo con queste qua, queste, facciamo queste per ultimo. Okay, Roberto, this cosa is dici? fine. So these belong to the same body of work as the tapestries. Queste fanno parte degli arazzi, questa è la parte degli arazzi. Qua siamo negli anni 70. The word teshim is an invented word, but it comes from the word teshit, which is fabric in Catalan. And so all of these works are based on fabric or on top of fabric. Quindi queste hanno sempre delle relazioni con la fabbrica, vengono realizzati, they have done into fabrics. Yes. Erano fatti dentro a una fabbrica di farina, se non vado errato. And these, yes, Miró did these in an abandoned flour factory in Tarragona. And again, he uses flour sacks as found material from which he constructs the work. Lavorando in questa fabbrica abbandonata di farina usava i sacchi di farina e li fa diventare supporto delle sue opere. And people Veramente relate these, straordinari. people immediately think of these in relation to people like Alberto Borri. Certamente viene da pensare a Burri, But it has nothing to do with Borri. It doesn't, it's a completely different aesthetic. ma è comunque un'estetica completamente diversa, non c'è nessuna relazione. And the reality is that Borri was very interested and influenced by Miró's collage practice from the 1930s. In realtà So- Burri era, diciamo, influenzato dai collage di Miró degli anni 40. So there's a dialogue C'era un that dialogo. moves around between the two artists. E questo? Okay, this is from the same period. It's called Sobre Teshim, but in this case, Miró took a piece of driftwood from the beach. Ah, qui ha preso sempre la parte degli arazzi, ma ha preso un pezzo di legno trovato. And because abbandonato. Tarragona is on the beach, it's on the In water. spiaggia. And he creates, to me, it's abstract, but it looks like a figure. And I think
È una cosa astratta, ma secondo Robert c'ha un significato, che And adesso ci svelerà. It looks like a Catalan peasant wearing his baratina. È un contadino della Catalogna con il suo cappellino. E questo è straordinario, è bellissimo. And Miró also used here and here, these are parts of brooms that Miró used to apply the paint to the tapestries. What is brooms? Scopa. A scopa. Scopa. Quindi parte delle scope che lui usa anche per creare le opere. And he incorporates it, see? He incorporates it into the sculpture. Eccola qua la scopa, non l'avevo riconosciuta, eccola. Una scopa che diventa arte. And look at how brilliant this is. So the broom also becomes analogized with the yarn. Bellissimo. Fa un rapporto con la lana, qua la vediamo. Shall we finish with this? Yes. So in the 1930s, Siamo al 1900. Miró did a series of paintings that had rope on them. They were called figures in rope. Rope, what is rope? Nel 1930 This faceva is- tutte le this is opere rope. con la corda. Exactly. And Miró, years later, is always revising. He's always thinking about what he did before. Allora, Miró pensava sempre a quello che aveva fatto in passato, perché qua in effetti siamo negli anni 70 e le corde erano nel periodo del 30. And so in this case, he attaches the rope to the bag and it becomes a fantastic figure. Attacca la corda ai suoi sacchi e diventa un'altra figura fantastica che ha perso ogni legame con la realtà. And the corda, the rope, is almost a kind of drawing. It looks like he's using rope to draw with E instead la of a corda pencil. diventa una specie di materiale per dipingere, usa la corda al posto del pennello. Exactly. Un vero genio. Vi ricordiamo allora, One more. one more. Quando siamo appassionati non riusciamo più a smettere, Roberto. L'ultima, the So last. Miró is always recycling materials. And this Cicla sempre i materiali, Miró. is a bandeja. It's a tray for pastries. Questo è un vassoio per i pasticcini, guardate, questo è fantastico e si chiama quest'opera Cane, è stata fatta nel 75, non so se riuscite a capire, è un vassoietto di carta. And it becomes another kind of support on which he Diventa un works. altro supporto per un quadro, veramente straordinario. Robert, grazie per averci fatto conoscere Miró così bene e così da vicino. Vi ricordiamo la mostra Palazzo Zabarella a Padova fino a luglio.